Ragazzi, i mosti più temuti di Roblox stanno tornando Correte subito a nascondervi, cercate di stare nel buio più il possibile Perché loro vi cercano E sono arrabbiati perché la prima volta li abbiamo sconfitti E questa volta non si faranno battere Ma sono qui, stanno arrivando, mio Dio sono dietro di noi Sentite i passi Ragazzi, qua è l'uscita Oh mio Dio, su, veloci, veloci Ce l'abbiamo fatta Oh mio Dio, siamo scappati dai Rainbow, friends Era Aghiwaghi che ci stava seguendo da lì, eh Ma che è Aghiwaghi, i Rainbow, friends Sì, sì, proprio Andiamo avanti Cerchiamo di scapparci il più velocemente possibile da qui Oh, ragazzi, forse siamo riusciti a scappare Correte, dov'è Sara? Perché non abbiamo perso Sara? Oh mio Dio, ok Oddio, qualcuno sta resigendo Oh no, c'è un signore Sto ascoltando il signore Valedette sensore di sicurezza Cosa? Che è questo qui? Così, scusi, ci può dare una mano Stiamo scappando dalla Oh mio Dio, quale forza città sono Ah, due forze sono più grandi Cosa? Perché cavolo siete qui? Stiamo praticamente scappando, no? Sì, sì, Jenny Perché c'è stata le braccia? Stavo ballando Mostri, hai detto? Beh, siamo molto scappati dai mostri, effettivamente Sarà solo la tua immaginazione Ah No, non credo No Comunque Beh, aiutatemi qui Avete una SS Lite, giusto? La possiamo trovare nel parco Nel parco? E quello è qua Per fare la chiamata dell'SOS Oh mio Dio Ho capito Ma vi ricordate il parco? Quel parco? Quello dove non si muatete all'inizio L'ultima volta Oh no Oh no Oh no Questo è Red È tornato E questa volta ha attivato un pulsante Per liberare queste cose Di nuovo Oh mio Dio Pensavo di non vederli mai più E invece ecco qua Sarà molto divertente questo Ah, sì, sì Per te è divertente E ci sono anche gli altri Gli altri? In che senso gli altri? Siamo di nuovo in trappo Dov'è che quel tizio ha pagnato con le forbici? Oh mio Dio Veramente Siamo di nuovo in parco Dobbiamo trovare delle cose Sentite Dobbiamo attivare la luce Così ci possiamo liberare dei Rainbow Friends per sempre Questo sembra un po' il posto dove eravamo l'ultima volta Oh carichino È una benintina Sembra il capitolo 1 qui di Rainbow Friends Ok Oh, c'è una lucina qua Oh, ho preso delle luci Cosa dobbiamo fare? Ah, ecco Ragazzi Dobbiamo attivare questa luce Centrale Quello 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 non mi piace Quello è il Rainbow Friends Rasconditi Allora, mi raccomando Verde In teoria Ecco Non vi vede Però vi sente Quindi cercate di non fare rumore Ok Quello che dobbiamo fare è trovare i light bulb E metterli qua nella luce per chiamare SOS Ok Caminiamo dietro a questo tipo Veloce, veloce Non ci vedrai Oh mio Dio Ho trovato una luce Avete trovato delle luci? Ottimo Sì, ne ho un paio anch'io Ok, io vado qua a sinistra Vediamo dove posso andare Allora Sento dei mostri Guardate quanto è grande Ok, altre luci qua Ed è tipo un parco a tema Quello per l'appunto in cui non siamo andati l'ultima volta Ok, ci siamo Ok, ho trovato altre luci Perfetto Ce ne rimangono da trovare altre 20 Sono tantissime ragazzi Allora Uno Due Ok, ci siamo Possiamo usare anche le giostre Sarei molto curiosa sinceramente di trovarle Posso fare il go-kart Posso fare il go-kart Ci sono i go-kart Davvero Ma sì Ok Oh, sono salita sulla giostra Quella che si vedeva da lontano Guardate, c'è la faccia di blu stampata Wow Da qui vedo tutto il parco dall'alto È incredibile sinceramente E quello era blu L'ho visto Mannaggia Dove sono? C'è un blu Con la corona Ok, mi raccomando Non farti prendere da lui È molto pericoloso È aggressivo soprattutto Allora Accogliamo tutte le luci È bello che si possono utilizzare effettivamente Proprio i giochi Ne mancano un sacco Questa macchina è molto più grande dell'altra Sì, è gigante È gigante Allora Vediamo cosa c'è qua Qua c'è il signor verde È una luce accanto Non mi prende, giusto? Iro, no Iro No No È fuori dalle tubature Come è fuori dalle tubature? Oddio, scappa Ah Dove andiamo? È dietro di noi È dietro di noi Sara, Sara Vedi le scale Vedi le scale Oh mio Dio Aiuto Ragazzi ho usato una zippa Ok Ho messo delle luci Ok, io ho messo le altre lucine Mi sa che dobbiamo stare molto attenti Vieni con me Stai facendo addosso Ci facciamo compagnia Cos'è questo? Rainbow Race Non so cosa sia sinceramente Vediamo È la pista di go-kart Sapete cosa mi ricorda? Appena si è in freddi Quello nuovo L'ultimo che hanno fatto Qual è? Security Bridge Sara fammi salire a me Scendi, scendi Dai Attenzione È lì È entrato nella sala dei go-kart Non gliene frega proprio niente a questo qui Guardatelo là Oh mio Dio Ci sta cercando Sara Da dove andiamo? Oh no Non lo so Guarda sta tornando indietro Siamo proprio in guai seri Secondo me Eccolo Eccolo lì Comunque è bello l'arcobaleno Sta uscendo Sta uscendo Possiamo uscire Dobbiamo trovare altre luci Ce ne rimangono in tutto 5 Aspetta Io ne ho due Io ne ho due Brava Cosa sta succedendo qua? Ok allora Dobbiamo stare attenti Perché mi ha detto Iro Che c'è purple fuori dalla tubatura Ma ho ragione Oh mio Dio Ok Sono salita dove c'era blu prima Dove sono le luci E non mi piace questa cosa Perché il cuore fa È passato da qui lui Ecco no Ho fatto di nuovo il giro Questo posto è gigante Allora Ci mancano solo 4 luci Vediamo dove le possiamo trovare Io ne ho due Ma non so dove riportare Mi sono persa Ok Ti ho visto Ti ho visto usare No no Vieni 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 qua Che cos'è? Siediti Siediti Ok Allora proviamo Ok 5 4 3 2 1 Cosa dovrebbe fare? Oh mio Dio Ci sta facendo salire E c'era bulli Oh mio Dio Sara Cos'è? Aiuta Oh mio Dio Però non siamo qui per divertirci Ok Possiamo provare quasi tutte le giostre Lo sai? Lì c'è verde fermo Io sono sicura che nella parte dove c'è verde Ci saranno altre lucine Vediamo se mi metto tipo la scatola Ok Adesso sale Voglio Ma io lo sei qua Oh mio Dio Mi sta prendendo Vero? Ah Ci è mancato pochissimo Oh mio Dio Arriva blu Arriva blu Ah Oh mio Dio Ok E' stato lì dentro Potrebbero essere lì le ultime luci Non ci ha notato Salve Signore Ce n'è una Ce n'è solo una Perfetto Ok ok Allora ci penso io Aspettate eh Non mettetela se non arrivo Wow Voglio provare anch'io la ziplane Dove mi porta? Oh vedo la luce Mi lancio eh Posso lanciarmi? Oddio ma Non posso lanciarmi Però sono lì vicino ragazzi Aspettate Ma sbaglio Vedo segnali dove c'è l'ultima luce Esatto La sto volendo a prendere A posto Iro Potresti smetterla di morire Ah l'hai presa tu Non ci posso credere Ok Mettiamo l'ultima luce Aspettate un attimo Ecco qui Aspettate Dov'è Jenny? Eh vabbè Ciao Jenny Oddio cosa fa questa cosa? Abbiamo accettato il segnale dell'SS Che è la faccia di blu Oddio Il blu segnale Oh ecco il tipo Ehi Siete qui quindi Ce l'avete fatta Beh a quanto pare amico mio Aspettate Questo non è il segnale dell'SS Ma è la dunna davvero? Oh mio dio Oh oh ragazzi L'avete visto quel robo? Era proprio dietro di noi Mi è piaciuto Quello era blu? Il tizio lo conosce? Oh no In che se è il sonno? Venire qui era uno sbaglio Oh tenete il cotone Dobbiamo uscire velocemente Davvero? Forse questo ci può aiutare a uscire da qui Ma scusa ma le forbici dove le hai messe? Oh mio dio Nel suo sedere Oh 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 Chi è questo? Un uomo Oh mio dio Guarda chi ha deciso di venire Oh mio dio Chi è? Anzi del palco Ok Questo è allora il meccanismo Che dobbiamo attivare No dobbiamo trovare Del gas adesso Ah No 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 Come faccio? Via Corsa Non ci posso credere Via Ok ho trovato anche uno di questi Ah È dietro di me Se mi metto qui sotto Non dovrebbe prendermi giusto? Ah Oh mio dio Ma cosa fa giallo? Niente ti ammazza per forza mi sa Ok Oh no Oh no Ah Ok ok Scatola Scatola Mi sono messa qui dentro ragazzi Hai saltato una bamboletta Sicuramente qua non mi trovo adesso Ok ragazzi sono scappati da Da ci Da giallo Adesso proviamo a ritornare Nei punti di prima Eh io C'erano troppi mostri lì Per andarsi sinceramente Allora dobbiamo trovare le bambolette Dove sono? Ma ne ho trovata solo una sinceramente Qui a Raysever Io ne ho quattro Tu ne hai quattro Oh mio dio Io ne ho due Io ne ho solo una E sento qualcuno che arriva Non lo so corri Corri per la tua vita Di solito si fa così no? E' un'altra E' un'altra Prendo io Ok Allora vediamo un attimino Ah qua c'è quello schifo di viola Oh mio dio ci sono Ci sono Ci sono Ci sono Sono viva Non mi puoi venire a prendere qua Giusto? Oh mio dio E' terribile questa cosa Ragazzi continuo a fare Il giro a caso Oh ne ho trovato un altro Ok uno Due Gialle sopra di noi Merda è qui Oh mio dio ragazzi Non so cosa devo fare Non devi dirmelo E' molto Molto brutta Ve lo posso assicurare Ok proviamo a risalire da qui Vediamo cosa c'è Dove sto andando Dovemo andare Ok Ecco sono di nuovo al centro Oh no No Oh ragazzi sono nell'esca Sono nell'esca Oh mio dio Sono rovinata Sono rovinata Sono rovinata C'è il blu dietro di me Qualcuno mi aiuta Mi metto qua Mi metto qua Mi metto qua Ciao Iro Andiamo a portare queste cose No Sara Non portarmeli qua Oh mio dio Ecco dov'è Fermi L'ho trovato Oh mio dio Oh mio dio Sara Via No no Spera Spera Ok Arrivederci Arrivederci Ok salve Bene Ok vive per miracolo Si chiama questo Ce ne manca uno Giusto Aspetta sono ancora Tre Tre ce ne mancano Ok Iro Vai Iro Vai corri corri Oh ce l'abbiamo fatta Ok Adesso possiamo Spondare nella porta Speriamo che funziona Vuol dire che io non lo so Neanche se funziona No Non lo so a quanto pare Ragazzi E' una cosa preoccupante Oh Cos'è quello Ah Cos'è successo Morto Siamo morti anche noi Poi se lo dov'è Oh è vivo Oh no è ancora vivo Ragazzi Wow Che è venito là sopra Ma infatti Come è successo Bene Adesso tutti È il momento di riprovarci Cos'è quel coso Collezionate i Lukis Che avete appena rilasciato E lascerò che il signore vivrà Dobbiamo salvarlo adesso Ma secondo me Però frega niente Un timer Oh no Un timer Oh no Sì No non ci posso credere Dobbiamo fare prima che esploda Questo tizio Ma non lo possiamo lasciare morire Chi se ne frega Ma c'è il casino Oddio Oddio veloce Ok Ne abbiamo solo uno Questi cosi scappano Fatemi capire Oh un altro Si muovono praticamente Saranno difficili da collezionare Sicuramente Cioè sarà un casino Ma ne possiamo prendere uno alla volta Eh sì Uno alla volta Abbiamo trovato Ok Ne avete trovati già tanti Comunque Ve lo posso dire Là c'è il blu Io non mi avvicinella Sara Sinceramente Non lo farei Se fossi te Qua c'è un altro Ok Perfetto Arancione Lo portiamo subito indietro Sembrano i miei figlioletti Guardalo Che carino Bevi blu Fanno tutti dei versetti Super carini Allora secondo me Alcuni sono dall'altra parte Della mappa Quindi è meglio Prendere la zipline Quindi io Così guardo la mappa Dall'alto E sono sicura Dove vado Ok Vediamo se ne vedo alcuni Ok uno è lì Ok uno è lì Sono carini Sono dei versetti carini Ne mancano tre Allora ok Io già uno l'ho visto Dov'è Dov'è Non so come fare Oddio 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 Non mi hanno visto Dimmi che non mi hanno visto Ti prego blu Ragazzi Meno male Qua sono tutti qua Prendi che mente Voi potete girare tranquillamente Tanto vogliono uccidere me State tranquilli Ok Siamo qui dove c'è il tipo Del castello Non ce l'ho entrato ancora qui Wow Che figo Sembra il castello di Jenny qua Se ci pensate Vero L'hai preso L'ha preso Hiro Magari io ho detto Dovevo prendere Io Oddio Ok bene Vettilo L'importante è che lo portiamo lì Giusto giusto Riportiamolo al punto principale Che non so dov'è A questo punto Ok qua ci sono Un sacco di cose Comunque Mi aspettavo che il secondo capitolo Fosse stato quello Della Oh oh Attenzione Allora Ottimo lavoro tutti Ok E' riuscito ad uscire E' a scendere Questa mi sembra Ok è sceso No mio dio Sarebbe tristissimo Se esponesse lo stesso Ok Ciao amico Perché non hai la maglietta? Oh mio dio Non vi preoccupate Sto bene Non c'è tempo da perdere Il mio piano Hiro smettila Per scappare E oh mio dio E' ufficialmente iniziato Dobbiamo andare lì Nell'orange roller coaster E trovare un metodo E trovare un metodo Per togliere qualcosa Dobbiamo prendere una torta E qui in giro Una torta Una torta E' vero Perché è blu Farebbe di tutto Per un pezzo di torta E' vero Perché è blu Vi ricordate che Nell'ultimo gioco Era tirato dalla torta Oddio no Un rainbow Oddio ma che carino E' celeste E' celeste E' carinissimo Attenzione a questa cosa Potrebbe essere Potrebbe essere una cosa Che ci serve Oh qua ci sono Ci ho preso già la farina Dobbiamo trovare Il nome di farina Oh ok E' una cucina qui Ok qua c'è un'altra farina Ma farina Sei sicura che sia farina E non zucchero Ah il zucchero Ah il zucchero Eh ma scusami Io di solito La farina La vedo in questi cosi Ok è uguale C'è celeste C'è celeste Cosa fa celeste Non lo voglio sapere Io nel dubbio Mi metto nella scatola Ok si sta seguendo Ok viola è di qua Oh mio dio Ok non si è fermato E' venuto da me Oh tutti i rame Penso che ogni volta Che mi vedono Siamo troppo felici Vogliono proprio Sbagiuchiarmi C'è anche blu qua Quindi sono tutti qua da me Io sto qua ferma E nel dubbio Iro smettila di giocare Con i go-kart Alla quindicesima volta Non credo Ti daranno qualcosa Eh due Stanno andando Nel luogo E ho viola Quindi Ok sono qua Io ho trovato solo Un pacco di zucchero Secondo me dobbiamo Prendere la zipline Questo lo metto qui Per esempio Eh no perché La zipline ci porta Dall'altra parte Dove c'è quello Ma qua non lo sapevo Che c'era un buco Oh cacchio Ce ne sono due da me Ok Oh ecco Altro zucchero Lo prendo io lo zucchero Corro Oh mio dio Oh mio dio Ti sto seguendo L'ho notato L'ho notato E lo sento L'ho notato E lo sento Ok ottimo Ne abbiamo cinque Ne mancano solo quattro adesso Perfetto Vedete che si sta già facendo La torticina Che carina Ragazzi La situazione è grave Allora il zucchero Il zucchero E verde sta facendo Ma lo possiamo passare Attenta Fermo C'è il blu dietro E come facciamo Stai ferma Stai ferma Ok Oh mio dio Il culetto di blu Il faccia Seguiamolo Vai A posto Ci siamo Dai Bischini Bischini Sara è diventata Un pezzo dell'arredamento Guardala lì Ciao Ok guarda Vai Il zucchero Oh mio dio Ce l'abbiamo fatta Ok Abbiamo fatto la torta Oh Il tizio Oh mio dio La palla sta venendo a prendersi la torta Che carino Che è Ma non è anche pronta Il tizio è nudo Perché è nudo adesso È nudo anche prima Io lo vedo nudo Io lo vedo nudo Io lo vedo nudo Io lo vedo nudo anche prima Che schifo Signore si compra Oh mio dio Ok E ci siamo Possiamo andare avanti Salve Ci segue Ci segue Incredibile Siamo praticamente Nei rollercoaster Di arancione Oh no Oh no Lui non l'abbiamo vista Ancora Questo qua Allora l'arancione Persona che non lo sa Corre velocissimo Sono un big fan di arancione Guarda Non posso fare la scatola Comunque la scatola di arancione Ma è terribile Cosa sono questi? Dobbiamo salire qua Ma cerchiamo E ho tagliato Jenny Jenny Ci devi accanto a me Jenny Io voglio stare davanti Ok Ti vuoi trastradi questo player? Sì Oh mio dio No In che senso? Ti faccio sbagliare Ti faccio sbagliare Ok Allora Jenny Ci dobbiamo coordinare Allora Ok Ti faccio perdere No no Dobbiamo Non mi fa sudere Come non ti fa sudere? Non mi fa sudere Ok Dobbiamo programmare l'uscita Venti da Sara Vai ecco Ecco perfetto Ottimo Stammi lontano No mio dio No mio dio Siete attaccati Che carini che siete Allora Dobbiamo Però vengo lì dietro Ti faccio male Eh iniziate voi Mi dispiace Non arrivi Allora Giremo a sinistra Allora Devi tenerti dritto Devi tenerti In questo momento sì Ma poi a un certo punto Allora Oh mio dio Guarda qua No Jenny Ti prego Ok Ok Dobbiamo scegliere dove andare a destra Ok Andiamo a destra Che giostra divertente Che è Che è Jenny Ok Mi sento a Disneyland Ragazzi Che è figo sì Le giostra di Disneyland Sono tipo così Oh guardate Ci sono dei blob Non so come chiamarli Ma li chiamerò blob Oh mio dio Allora Ti stiamo facendo praticamente Una giostra E non siamo qui per scappare Ci stiamo divertendo Oh oh Montagne Dove siamo? Aspettiamo un po' di velocità Ok Perché siamo da soli? Dove siete finiti voi? Oh oh Siamo da soli anche noi Cosa vuol dire questa cosa? Cosa? No scegli bene La torta Come scegli bene? La torta Che senso scegli bene? Che senso scegli bene? No non l'ho presa Sara Mi dispiace Jenny Dobbiamo scegliere dove andare Ok Allora io ti dico dove andare E tu mi segui ok? Eh no Dipende se sono d'accordo Oh mio dio Oh claro Scegli la torta Attenzione Oddio questa cosa non mi piace Oddio Scegli Via Oh mio dio A destra Dobbiamo andare a destra Ok dobbiamo seguire Dobbiamo stare molto attenta Ho già scelto Via c'è arancione lì Più veloce Addio Ok allora dobbiamo scegliere dove va Questa cosa dove sta andando Sta andando dritto per adesso Quindi non facciamo niente Se non andiamo Se non dritto Ok Giro della morte Oh mio dio Oh mio dio Che figlio Ok allora dove dobbiamo andare adesso Dobbiamo scegliere velocemente Stai attenta Jenny Consigliami bene Oddio qua c'è la lava Oddio Attenzione Oddio Si si accende la lava In un parco Si si accende la lava Ok Ok Come turn back Pericolo torna indietro Seriamente torna indietro Oh mio dio ragazzi È la cosa più pericosa Ci vede tutta il parco Vero vero Però io devo guardare i cosi Anche perché se non aggiustiamo la giusta strada è finita per noi, Jenny, lo sai Ok, allora, ci siamo Siamo nel castello di blu È vero, vero, ok Allora, a destra, a destra, giusto? Sì, a destra, a destra, a destra, a destra, a destra, a destra A destra! Oddio! Oh mio Dio, perfetto Ce l'abbiamo fatta, però male Andiamo dritto Oh mio Dio, è più d'oro qua Eh, sinistra? Dove andiamo? Sinistra, a destra Oh mio Dio, Jenny, ho avuto un'ansia incredibile Che non prende, infatti, è arrivato molto dopo Grazie per averci visitato, meno male Destra, destra! Oh mio Dio Ma destra è sotto costruzione Non importa Allora, dove stiamo andando? Oh mio Dio Oh no Oh no Aia Ha fatto male Ragazzi! State bene! Sono salvi? Oh mio Dio Sono uscita di qui Possiamo uscire? No Sì Oh! Ah! Oh Dio È così carino, però Mi piace da morire Eh, cosa facciamo? Via, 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 via! Oh mio Dio Corri, corri, corri Siamo un po' sentine di prima Non ci importa Non guardarli Vai sempre dritto Ma sono così carini Giù, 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 giù Oh mio Dio Non credo di essere così Così sveglia per fare queste cose No, Sara! No, Sara è andata! No, oh mio Dio Dobbiamo stare attenti Non toccate queste cose Sono dei robot! Qua? I Rainbow Friends sono dei robot Raga C'erano le cose meccaniche dietro Oh mio Dio! Sandy, stai attento! Non mi sposto! Però è carino Lo adotterei, ragazzi Oh mio Dio Che è vero È morta, carina, in effetti Ma quello lo mangio Oh Siamo scappati Nella superficie! Vai, grande! Ce l'abbiamo fatta! Un applauso! Siamo stati fortissimi E questo è il capitolo 2 Dei Rainbow Friends Eh, Sara è morta Ma la produttiamo Nel nostri cuori Non mi sento passata Non mi sento passata Non mi sento passata Non mi sento passata Asseg ce l'hai fatta, Sara Nell'altra vita, però Sì Oh, è questo? Questa cosa è il documento? Dov'è il blu? Dov'è il blu? Sarà in Italia Arriveranno tardi Per che cosa? Oh no Finisce così! No!